Con una nota, o voglio dire una nota di demerito, perché durante il festival di Sherwood Little John mi ha bevuto tutta la birra. Festival più bello, dove andare quest'estate? Dal 15 giugno al 14 luglio, in un parcheggio qua vicino. C'è lo Sherwood Festival. Il festival di Sherwood ci siamo trovati benissimo. Una splendida occasione per ritrovarci insieme. Ah, molto bene. Consigliamo a qualunque gruppo. Sperare di esserci anche quest'anno. Sono contento di tornare a Sherwood. Ci vediamo quest'estate. Ci saremo anche noi naturalmente al Teatro degli Errori. Molto bene. Noi siamo tantissimi anni, da tantissimi anni affezionati a questo festival. Punti cardine di ogni tour. Se ve lo offro, accettate di andare al paese di Sherwood, anche gratis. Per socializzare, per ascoltare della buona musica, per fare un po' di buona, sana politica nel paese che ci serve tanto. Cittadine, cittadine. Vi invito tutti ad andare a vedere non solo la data in cui ci sarò io, ma tutte le date di questo festival. Da metà giugno a metà luglio. Noi ci andiamo, se venite anche voi, siamo di più. Andiamoci. Questo paese ne ha tanto bisogno. Avanti. Ciao ciao.